Che fossi sparito ma sto ritornando So che non sei quello che vedo in video ma molto più babbo Frate ti ho colto sul fatto Che agisci per conto di un altro Amici che fanno uno scatto Se vedono un cops che fra sta arrivando Ciao amici di Luca Ranzani Adesso siamo qui con un big Craig Lee Puoi dirci un po' come iniziato e come nasce? Allora, io ho iniziato ascoltando un po' di roba americana Essendo che mi sono gasato Anche roba marocchina, essendo che mi sono gasato Ho iniziato piano piano a scrivere i primi testi E a reccare, a registrare E boh, da qui Allora, una domanda che ti poniamo è Qual è stato il tuo primo pezzo? E se hai visto una crescita tua artisticamente? Beh, il mio primo pezzo è stato tipo a 17 anni Vedevo un miglioramento comunque ad ogni pezzo Ma lo vedevano anche le persone che mi stavano intorno Finisci nel figlio un po' come Savoia You don't know You don't know You don't know Senza busta paga Senza busta paga Ma la busta paga Ma la busta paga Tedua nuova merda per la zona Se si imballa qualche storia Chiama a casa con la cadenza spagnola Alla hota della hoia della troia Non darla alla mia signora Stai guardando un asino che vola Non c'ha lo capito che mi fa te schifo Bipo fa fal figo papacate Chismo noi dalle pagine Con delle panchi Fa i bapha le pine Per la refuzione Abbiamo visto adesso il You don't know Contegua Com'è stato lavorarci? Al video e tutto? Beh, sicuramente è una figata È una cosa da rifare Beh, a Genova si visto un video così nei piccoli ci voleva quindi No, poi ci stai, è proprio un underground. Sì, sì, volevamo proprio fare una cosa street da quello che abbiamo fatto, ma sono contento. Tra un po' vedremo il tuo video Joints. Come è stato lavorarci e come è nata l'ospedazione? Tra l'altro tocchi anche il mio paese di nascita, Marocco. Lavorarci è stato bello, sia il pezzo che il video, produzione di Lion, Super Big, saluto. Il video l'ho girato in Marocco, appunto, tra Rabat, Ketama, Shifshahun e Fes, in quattro città diverse. Quindi è stato bellissimo lavorarci, tante persone mi hanno aiutato in questo video, e ringrazio tutti, uno ad uno, Jassos, Easy Noise. Poi comunque è figo anche far vedere tutto il Marocco, cioè i territori del Marocco, per me è una cosa figa. Poi mi fa vendire un po' di nostalgia. Grande. Viaggio col flow, è tutto quello che ho, la testa fra New York, ma sono qua coi ho. Non piaccio io lo so, da un po' fastidio, tu attendi un flow, ma troppi incastri pro, Troppi incastri pro, troppi, troppi incastri pro, troppi, troppi incastri pro. Nel mondo fra voglio la pace, questa non è religione, la colpa è pure di chi tace. Dopo si fa confusione tra i buoni e i cattivi, vedo solo torrentivi, colpievoli a torrentivi, ma che poi non si sono mai pentiti. E anche sotto il resto non ho mai parlato, chiedi le ho con cui giro ancora, mi adego ogni contesto come un soldato. Non sai quanto mi sbatto per sta carta viola? Spago queste casse, sono un rapper a sé. Tratti questo hash mi riempio i polmoni e pure le tasche. Entro e non faccio la coda, esco e scaccio sta topa, in giro mi offron di tutto, non spendo un euro e sono in coma, se penso a quando prendevo il rivotril, fino a trovarmi in aula con un mic, mo' con sta roba frate vivio free, tra qualche giorno in scella sono lì. Viaggio col flow e tutto quello che ho, la testa fra New York, ma sono qua coi ho. Non piaccio e lo so, da un po' fastidio, tu attendi un flow, ma troppi incastri pro, troppi incastri pro, troppi troppi incastri pro, troppi incastri pro, troppi troppi incastri pro. Prima mi hai anticipato in privato che hai tanti progetti, puoi anticiparci qualcuno, se hai qualche progetto futuro che puoi dirci o... Beh, certo, non posso spoilerare nulla di particolare, nomi per dire, però posso dirti che ci saranno dei fit internazionali. Ah, bombo. Quindi, sì. Per adesso, l'unica cosa che ti posso dire è quello... Ok, rimaniamo... Sentiremo parlare. Ogni tuo pezzo è un pezzo nuovo, con una sonorità diversa, è sempre una bomba. Cosa cerchi di comunicare con i tuoi pezzi? Beh, cerco di dare voce a tutte quelle minoranze come me che non hanno voce in capitolo, che non li ascolta nessuno, quindi cerco di trasmettere quello che sento per strada, quello che la gente pensa, e quindi vienesce un po' in automatico perché l'ho vissuto e quindi so di quello di cui parlo, a differenza di tante altre. Ma poi è bello anche pensare magari che uno ascolta una tua canzone e si rivede comunque, cioè... Beh, certo, sicuramente dare un esempio ad altre persone che sono in brutte situazioni e magari si ispirano per fare qualcosa di grande nella loro vita... Fai la facoltà. Negro pensavi che fossi sparito ma sto ritornando So che non sei quello che vedo in video ma molto più babbo Frate ti ho colto sul fatto che agisci per conto di un altro Amici che fanno uno scatto se vedono un cops che fra sta arrivando Fuori con la condizionale, ho i conti da far bilanciare Negro non mi menzionare, che poi fra lo sai cosa accade Faccio solo gol alla Falcao, questo flow fra i se le sa Se sgarri nella mia zona, un'iscusa è buona qua per fare caos Bombe in plaza, ombre che passa, la vita che faccio fra non fa per te Volo tipo NASA, sono stando a casa, scappo dallo spaccio alle troie e le gang Tutti i miei frasi hanno gay, qua giù serve un intifada Accendo questo cannone, non penso in merda e finti brada Tu vuoi fare il cash e fumare i flash, fra non ce n'è Hai solo il pacco e sei solo un babbo, rinunce man We flying high, tu fai una canna e capirai Quanto ti fa fra sta merda e sacra, ho ti massacra, tu che ne sai L'ultima domanda che ti poniamo, mi hai parlato di te, adesso parliamo un po' di me Cosa pensi del canale? No, penso che sia un'ottima iniziativa che dà possibilità a molti artisti emergenti e non di farsi vedere Quindi big up bro Big up Tra l'altro io farei una parentesi, che ce l'avamo scritti, pensate Quattro anni, tre anni fa Quando era uscito un pezzo E ce l'avamo organizzati, dopo siamo riusciti a concludere Poi dopo tanto finalmente siamo riusciti a beccarci Quindi niente, big up, Craig Lee, Urka Ranzani Sì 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 Ah mancana il giallo, mancana il giallo No, non vuole farci il giallo No Un po' Un po'